Isa non è una youtuber, forse sì, forse no. Guarda questo mondo così dislacco, però lei c'è dentro, dentro questo sacco. Purtroppo hop. Lo chiamano spicchio, Yo, bang crash, sbam slam crack, ai. Tanta gente attorno che parla, ogni tanto dice qualcosa. Tanta gente disperata, tanta gente ingrata, tanta gente che non sta bene, con tanta cattiveria nelle vene. Ma chi se ne frega, yo, urla di qua di là, 7, 8, 9 ore di live. Che succede? Chi se ne frega, basta che non mi pesti il piede. Ehi yo, sbam, crash bam. Isa osserva soldatini di un impero di alieni storti. Boom, crash. Gente che lecca, gente che striscia, gente che manipola, la dove si può. Isa se ne fotte, Instin, yo, ti-ta-ta, boom, crash. Io stato, tu è stata, dice il cane, esci le prove, esci le foto, boom, esci le chat, yo, boom, Isa non è una youtuber, forse sì, forse no. Osserva, soldatini di un impero di alieni storti, vermi stronze, parassiti, iti, yo, manipolatori, boom, crash. Manipola oggi, manipola domani, cerca un cesso e lavati le mani, boom, domani. Chissà chi riderà di questa zozza società.